è un bel pesce cazzo è un bel piecardo cazzo che pesce spingi mi piace vai dietro no niente non fa niente non fa niente non ha capito non c'è bello bene non potevo farti meglio non potevo farti meglio va bene dai non potevo farti meglio va benissimo Grazie.